corpo morente oggi il tempo rimane sospeso nel silenzio dell'irrealizzazione di sé un lento cammino allontana la staticità della rinuncia rendendo vano ogni tentativo di fuga qui sono e qui devo restare per ora sostando sotto il denso cielo umido di parole non dette continuo a srotolare passi incerti su gambe inermi per sentieri intrisi di emozioni silenti lenta come il respiro di un corpo morente rumore sordo di un'anima placata